Leiaaa! Che palle mamma! It's a new day, but it all feels old It's a good life, that's a world troll But everything at all just feels the same At my high school, it felt more to me Like a jail cell, a penitentiary My time spent there, it only made me see That I don't ever wanna be like you I don't wanna do the things you do I'm never gonna hear the words you say And I don't ever wanna, I don't ever wanna be you Don't wanna be just like you I'm gonna say it as this is the end I'm gonna blow all your hands up you Don't wanna be you I'm not the idiot! Mama, you're gonna die Go to college or university Get a real job, that's what they said to me But I could never live the way they want I'm gonna get by and just do my time I don't step up and get in line I'm just a man, I'm dressed so plain, oh man It's always for the job that we're in retard But what do you say? If we start with you we'll be in anticipation Why are you so slow? To studiate glutees I'm a testimonial of Mediashopty 1, 2, 3, 4, 5,速 1, 2, 3, 5,速 So what do you want Trovetevi, siamo abitato! Grammaria, Rocca, davanti. Rocca, ma che fare, oh! No, vuoi che ci sentiamo davanti? Ci sentiamo davanti, vuoi che ci mettiamo indietro? Ci mettiamo indietro! No! Bene, ragazzi, ora rimasti. Venga! Anlegria, come un lambo di vita. Anlegria, come un pazzo gridare. Anlegria, bel dirituoso grido, vera, rugente e pena. Si è il re, come la raglia di amare. Anlegria, come un assalto di gio... L'interno, hai la legge? Si! E non, Ingrid, per l'ultimo domenico che so, la faccia di me. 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 No! Ma calca! Perché, guarda? La lecoltia! NO! DON', denken 테! Sono nella scuola del piu' quella mia volta, abbiamo bisogno di gente morte, quindi tu dai diriti e � Limai, ragazzi siete gotta wanna. Oh, Giuseppe, non so niente troppo. Ale non mi vediamare di quella. Dai dai, devi arriverare in buccia. Grazie! Qui ci sono? Anche qui ci sono? Ah, via via via! E invece ti prende? Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info E fu così che queste 10 persone, così diverse che loro, si incontrarono. Dal 1860 la fiaccola del Guala passò di mano in mano ai nuovi rappresentanti. Ehm, fiaccola? Oddio, mocio vileda, visto che avevamo esaurito i fondi destinati al vivo. Comunque, chi saranno i prescelti? Non perdono i pensi, non perde i i dimenti, che trezzi dal futuro e liili. E' molto popolare per la vicenda. E' la storia di tutti che ha avuto aciugia. E' la storia di una rai. E' la storia di un nostro corso gratuito. E' un'altra, dove i nostri ho trovato! Un'altra volta! Per gli occhi, ogni un mani, ogni un ruo. Vai dai, vai dai Guarda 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 Ricordi Devi Di un paese di fare Perfetto Buono Tutto Buono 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 Tu sei così Io di Buono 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 Chiudiamo Buono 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 Ragazzi Ragazzi Buono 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 1 2 1 2 1 2 Allo 2 2 1 2 2 2 3 4 5 5 6 5 6 no no si mi ricordo da no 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 sei sei scherzo mi spesa come non si vede niente metterli qua mo metterli qua Mattia Mattia, girate Mattia Grazie a tutti Grazie a tutti